Sì, bene, vieni avanti. Che hai? Hai paura, forse? Guarda, guarda quanta buona roba da mangiare. Ehi, che li prende a quello? Non ha mai visto una bella donna? Guarda. Su, sali. Tu, portale del vino e che beva alla mia salute. Non bere e sta pronta. Vieni avanti. Su, decidi. Un gradino alla volta e ad ogni passo un po' di stoppa di meno. Bevete, capitano. Brava. Così. È bella. Avanti, continua. Vuoi mangiare o no? Non fare la sciocca. Ora ti ha juttai. Ha?